il mare onde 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 mare mosso mi tuffo in mezzo alle onde torno bambina mi lascio andare rido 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 un'onda poi un'altra un flusso continuo un infinito movimento ecco ne arriva una vado mi immergo lascio che l'onda mi attraversi mi alzo rido guardo l'orizzonte sembra che il cielo e il mare non abbiano confini chiudo gli occhi sento il vento mi accarezza sento il rumore delle onde il profumo del mare nulla confini tutto fa parte di questo meraviglioso universo un azzurro incontaminato etereo grazie a tutti